Ciao, sono il maniaco, ciao Salvatore, ciao Salvatore, ciao Salvatore, vieni qua, ho 7 giorni morirai, ho doneggiato una nuova creatura, si chiama Uberto, via padaglia, padaglia libera, hai visto, la prima volta ha fatto paura anche a me, impressionante, dai, Uberto, fai vedere quello che ho imparato dal silenzio degli innocenti, io mangerò il tuo fegato e tutto il tuo sangue, con un po' di poletta, taragna, uè, taron, vieni qua in Italia, se vieni qua in Italia, manda la cava, ma gli appoggiarà padano, basta, basta, padania libera, devi ancora imparare, 7 giorni morirai, morirai, 7 giorni morirai, morirai, salvatore, morirai, anche tu? 7 giorni morirai, salvatore, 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 salvatore,